Nulla indistruttibile, completato. Ricevuto Capo. Come ti senti? Bene. Mi sento sollevato. Ma mi vergogno delle mie azioni. Non è colpa tua. Restano ancora troppe incognite. Avvisami subito se percepisci dei cambiamenti di umore o di comportamento. Ma l'ho tolto. È passata, no? Sì. Probabilmente. Ma fai il consiglio per contenere quella fase. Ricevuto. Sì? MJ, sono riuscito a togliere la tuta. Mi spiace se... Continua. Se ho trattato da schifo te e tutti quelli a cui tengo. Vado alla Oscorp. Terro lì la tuta fin quando io e il Dottor Connors avremo capito cosa farci. Harry lo sa. No. Ma Norman è al lavoro su una cura che sembra promettente. Si tratta di Harry. Possiamo... No. Dobbiamo salvarlo. Beh... Sono felice di sentire che sei tornato a te. Si stama tutto. Ci vediamo a casa. Dovrò chiedere scusa a parecchie persone quando sarà finita. Una cosa alla volta. Eccola Oscorp. Bella, molto figa la Oscorp. Se non sbaglio, era stato il posto dove abbiamo combattuto lo scontro finale nel primo Spider-Man. Contro Volturi e gli altri. Electro... Nella Oscorp. Ecco perché è così ridotta male. Harry. Finalmente lo hai tolto. Mio eroe. Harry. Dobbiamo distruggerlo. È troppo pericoloso. Anche tu finiresti per perderti. Come è successo a me. Pete. Ti prego. Devi ascoltarmi. Connors dice che... Io ti ho salvato la vita! E non vuoi salvare la mia! Vuoi che io muoia! Cazzo. No. No. Ecco qua. Perfetto. La cosa che non doveva succedere è successa. Harry. Cosa? Oddio. Eh ma qua è ben diverso eh. Qua lo potremmo chiamare benissimo Venom a casa mia. Questo è Venom a casa mia. È bellissimo. È tanto bello quanto brutto. No! Non farmi male! Eh... Siamo poi in mezzo i coglioni Norman. Non è il momento. Oh mio Dio! Stavessi andato al dentista cazzo! Porco diavolo che potenza! Ci fa controllare Norman. E ciao... Venom. Lui se ne va ovviamente. Bastare. E glielo togliate di dosso. Lui se ne va ovviamente. Scappa. E' enorme. Mamma mia! Sì grande Venom! Grandissimo non lo sapevo. Mamma è devastante. Perdonatemi ragazzi. Mamma è devastante! E' soprattutto bellissimo. Uhu! Grandissimi! Mamma che bellezza. Schianto! No ma ragazzi ma che giocone è? Eh... C'è... Dovielo nominare di Peter va? E te lo becchi dietro. Furia! Mamma mia! Ma è devastante! Non puoi scappare! Non ci fa niente poi! C'è... Non ci fanno nulla! Mamma mia ragazzi! Mamma mia! No! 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 Quanto è figo però Venom! Isolate le defiso! No! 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 Nevo! No! No! Non lo faccio! No! Le him... Spettacolare Venom E adios Vabbè non ci passiamo lì noi Ah infatti Mamma mia ragazzi Sicuramente hanno fatto il gioco per Per i fan Di Spider-Man Questo è un gioco per tutti i fan ragazzi E' tanta tantissima roba Ma che gli vuoi dire Un gioco del genere Oh devasto Quello non si alza più da terra Eh non so se serve a qualcosa dirlo Mamma mia Così Mamma mia devastante E' devastante E' devastante Venom Mamma mia divina Ma non lo so Prova lanciare una granata che devo fare Mamma mia Mamma mia è devastante Non lo ferma nessuno Normal ma non funziona Eh sai com'è Eh sai com'è Sono occupato Ma quanti sono Mamma mia è devastante Non lo fermi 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 Così Oh sei ancora vivo Ti prego Che roba ripilante Che roba ripilante Non lo fermi E' diventa Che roba Non lo fermi Non lo fermi Non lo fermi Non lo fermi Eccoci E' solamente furia incontrollata Venom Si tranquilli Tranquilli Madonna mia Ah, cacciatori Beh, a voi vi posso stendere volentieri Chiedere Oh, ma si fanno esplodere Sti stronzi Beccatro indietro Beccatro indietro I cani Finalmente posso ammazzarli senza remore Così Così Salve signori Via Non serve scappare Perdonatemi Così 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 Non ti fermare Mostraci che sai fare Andato E' andato Siamo a New York Ragazzi Craven Craven Sei vivo Perdonami Ma quando avresti messo le bombe lì Scusa Forse Devi scappare Craven Finalmente Ora è libero Sicuro Affrontiamo Craven Buono Mamma mia Mamma mia Non hai speranze Craven Dove è Dove è andato Non lo vedo A lungo Ho segnato la morte perfetta Un triunfo di sangue Fiamme Sarai tu a concedermelo Hai rovinato tutto Così Sembra lato I nostri amici Basti Spama la tua vendetta Con le mie carni Perché ha buttato lì una bobba Per che cosa Ma non funziona Craven E sia la mia caccia finale Spassiva Non hai capito che non funziona Con me Mamma mia Mamma mia Caccia Craven Vieni fuori Così Così Ce l'hai già Non ti pare Adios Craven È esagerato Che schizzo Dana troia Sto Craven Ma è una meraviglia Craven Ovviamente ci ricresce Pazzesco Non molla Craven Ed è bastante anche lui Tu sarai la mia ultima caccia E io La tua prima Beccati questo Ti è piaciuta? Non ti preoccupare Te la do io Già sto gioco È una madonna Te lo dico io Ah inizia a cedere il passo È debole È debole Si vede che è più debole Ragazzi È andato Craven Non ce la fa più Ed era anche ora Porca miseria Quanto cazzo Ci è voluto Per sfiancarlo Madonna mia Madonna mia Che giocone Questa sì Che è next gen Oh mio Dio Oh mio Dio Si è mangiata La testa Forse a qualche momento Di lucidità Harry Si è mangiata La testa Di Craven Ragazzi È una furia È una furia Venom È davanti alla tomba Di sua mamma Si Emily Osborne Davanti alla mamma Mamma Io non Che cosa ho fatto Tranquillo tesoro Come? Hai finalmente il potere Di fare ciò Che hai sempre desiderato Oh Gesù mio Come? Lascia che ti lo mostri Oddio Ho invaso tutta la città Venom Oh Gesù mio Oh Gesù mio Oh Gesù mio Tutto il mondo Veramente Devastante Devastante Che cosa hai fatto? Eh Ora come faccio A trovarti I badge IMF Emettono un segnale Se Harry Ha ancora con sé Il tesserino Posso usare Il satellite Oscorp Per trovarlo Accedi alla rete Oscorp Ottimo Ottimo Da quella parte Il segnale Più intenso Andiamo Andiamo Alla ricerca Del nostro amico Harry Vabbè Minchia Con che velocità Si sposta Sono stato Sono stato pessimo Con Harry Quando avevo la tuta Devo trovarlo Scusarmi con lui E cercare di convincere Ci sono quasi Bello Soccorsi in arrivo Resisti Ti toglieremo Questo coso E aiuterò tuo padre Il dottor Connors A rimetterti in sesto In qualche modo Il segnale Si è fermato Aspettami Vediamo di restringere La sua posizione Deve essere sotto Quel cavalcavia Che cos'è questa roba? Harry Sei lì? Harry? Oh my god Cavolo Solo il tesserino Ma magari È ancora qui Nei paraggi A me darà retta Ma non si sa Devo dire Sì Eccoti qui Oh mio dio Harry Sono io Ho cambiato costume Ma sono io Ehi Harry Mi senti? Ascolta Troveremo una cura insieme Qualcosa di meglio Harry? Harry? Oh Cribio Oh no Eh grazie Quanti ne ha contaminati Il simbionte Oddio Quanti sono Ancora Harry Ha trasformato Queste persone In simbiosi Fanno pure male È orribile Come faccio A fermarli Senza fargli Del male Sono forte Mi serve L'aiuto Di Miles Hai chiamato Miles Che cos'hai Per me Miles Ci sono problemi Con Harry Ha di nuovo La tuta Non è più La mia mano Va Sta trasformando Le persone In simbionti Li tengo a bada Ma è come prendere Pugni la melassa Serve un modo più efficace Per rimuoverli Dalle persone Chiamami Ah ok Mango mi sta a cagare Allora Ho liberato una persona Devo fermare Harry Prima che la situazione È peggiore Mantieni la calma E non muoverti Andrà tutto bene Spero Ma non lo so Sono duri questi Mattonata Porca putta Ma che botte Danno Ok Un'altra è andata Guardali Mamma mia È dura Putta giù No Putta giù Ha levati Dalle palle Ok A posto Si sente bene Miles Mi serve aiuto E anche subito Ho letto i messaggi Scusa Stavo cercando mia madre Hai saputo Che il crapene è morto Cosa? No